Eder. Mech. Pallister. Sabato sera, Piazzale Gambara a Milano è stato teatro di un drammatico agguato a colpi di pistola, che ha lasciato una persona morta e un'altra gravemente ferita. Intorno alle 18:30, un silenzio inquietante è stato rotto da spari all'interno di una panetteria situata al Civico 4. La polizia è ora impegnata nella ricerca del responsabile di questo brutale attacco. Secondo le prime ricostruzioni, il presunto assassino avrebbe fatto irruzione nel negozio poco dopo l'arrivo delle sue vittime designate. Due uomini di origine ucraina, rispettivamente di 26 e 49 anni. Una volta all'interno della panetteria, l'assalitore ha aperto il fuoco, uccidendo il 49enne e ferendo gravemente il 26enne. Le due vittime erano entrate nel locale pochi istanti prima dell'attacco, mentre il proprietario del negozio stava scaldando i loro piatti nel retro del bancone. Si sono sentiti gli spari. Il 49enne è collassato immediatamente sul posto, ma è stato comunque trasportato al Policlinico di Milano, dove è stato successivamente dichiarato morto. Il 26enne ferito è stato trasportato d'urgenza in codice rosso all'ospedale San Carlo, assistito dai soccorritori dell'Agenzia Regionale Emergenza Urgenza, giunti sul posto con 4 equipaggi tra ambulanze e automediche. La scena del crimine ha visto l'arrivo delle volanti della questura e degli esperti della scientifica, incaricati di eseguire rilievi dettagliati sia all'interno che all'esterno del panificio. All'interno del locale, una vasta macchia di sangue sul pavimento ha testimoniato la violenza dell'accaduto. Fuori, un berretto di lana e una chiazza di sangue erano chiaramente visibili, posizionati di fronte a delle confezioni di bottiglie d'acqua. La panetteria, con l'insegna panificio pasticceria, si trova strategicamente tra una filiale della Banca Intesa San Paolo e il locale Vino Sfuso, proprio di fronte alle scale che conducono alla stazione della metropolitana rossa M1 di Gambara. I rilievi della polizia si sono estesi fino a quest'area, cercando di raccogliere ogni possibile indizio per risolvere il caso. La vicenda legata ad Adilma Pereira Carniero, conosciuta come la Mantide di Parabiago, si arricchisce di nuovi particolari. Già sotto processo per l'omicidio del compagno Fabio Ravasio, Adilma è ora sospettata di essere coinvolta, insieme a un altro amante, nella morte del suo secondo marito, Michele Della Malva, avvenuta nel 2011. Sabato, i carabinieri della compagnia di Legnano, guidati dal maggiore Pietro Laghezza, hanno eseguito un fermo nei confronti di un uomo di 59 anni di Milano. Il fermo è stato emesso su richiesta del sostituto procuratore di Busto Arsizio, Ciro Caramore. Questo uomo, ex cognato di Della Malva, è sospettato di aver partecipato all'omicidio, motivato da interessi sentimentali ed economici. Si ipotizza che la morte di Della Malva sia avvenuta a causa dell'ingestione di cocaina, sempre a casa di Adilma. L'indagine è stata portata avanti dal sostituto procuratore Ciro Caramore e dall'ispettore di polizia giudiziaria Antonello Ciriaci, che hanno riaperto il caso di Della Malva, la cui morte non era stata mai approfondita a livello giudiziario. Michele Della Malva, un ex detenuto per crimini legati alla criminalità milanese degli anni 90, aveva conosciuto Adilma nell'ambito di progetti di reinserimento sociale nelle carceri, e ne era nato un matrimonio. Adilma Pereira Carniero, arrivata in Italia dal Sud America con un passato di traffico internazionale di cocaina, è accusata di aver orchestrato un piano per eliminare Michele Della Malva e appropriarsi della sua eredità, in accordo con il suo amante. L'uomo arrestato è un pluripregiudicato legato agli ambienti della 'ndrangheta, vicini al noto boss Pepe Flacchi. Il processo in corte d'assise per l'omicidio di Fabio Ravasio è appena iniziato, e il nuovo fermo getta ulteriori ombre sulla vita di Adilma, coinvolta in un ambiente criminale di alto livello. Restano ancora da chiarire molti aspetti di questa intricata vicenda, che continua a tenere sotto i riflettori il mondo della criminalità organizzata e i legami pericolosi intrecciati dalla Mantide di Parabiago. La nuova consulenza medico-legale affidata dal pubblico ministero Maddalena Chergia all'antropologa forense Cristina Cattaneo e al team di esperti che la affianca rappresenta un tassello cruciale nelle indagini sulla morte di Liliana Resinovic. Tale consulenza,
richiesta dal giudice per le indagini preliminari Luigi Dainotti nel giugno del 2023. È stata disposta dopo che lo stesso GIP aveva rigettato la richiesta di archiviazione avanzata dalla procura, imponendo invece l'iscrizione a carico di ignoti per il reato di omicidio volontario. Fino a quel momento, il fascicolo era stato trattato come un sequestro di persona. Nell'ordinanza, il giudice aveva elencato ben 25 punti da approfondire, fornendo precise indicazioni sulle ulteriori indagini da svolgere. Tra i vari aspetti da chiarire, uno dei più rilevanti riguarda la data esatta della morte di Liliana, un dettaglio essenziale per ricostruire con precisione la dinamica degli eventi. A tal fine, oltre all'esame medico-legale, il GIP aveva disposto anche l'analisi di tutti gli account e i dispositivi digitali in uso alla donna, nonché la verifica delle celle telefoniche nell'area del ritrovamento del corpo. Non solo, anche i dispositivi telefonici del marito, Sebastiano Visintin, e di Claudio Sterpena, l'uomo con cui Liliana aveva una relazione, sono stati sottoposti a una minuziosa analisi. Ulteriori esami hanno riguardato i sacchi neri in cui è stato rinvenuto il corpo della vittima. Gli investigatori hanno ritenuto essenziale verificare ogni possibile traccia e dettaglio che potesse fornire indicazioni sulle modalità con cui il cadavere era stato occultato. Il giudice ha inoltre voluto approfondire la questione del denaro contante rinvenuto nell'abitazione di Liliana e Sebastiano, ritenendo che anche questo elemento potesse avere un peso nell'indagine. Nel frattempo, parallelamente al lavoro degli inquirenti, anche i consulenti ingaggiati dai familiari della donna hanno condotto ulteriori approfondimenti, raccogliendo materiale che potrebbe contribuire a fare chiarezza su questa intricata vicenda. La presenza di esperti di alto profilo conferisce ulteriore importanza a questa fase dell'inchiesta, in cui ogni dettaglio potrebbe rivelarsi determinante. Tuttavia, a oltre un anno dall'affidamento dell'incarico, la consulenza medico-legale non è stata ancora depositata. Secondo quanto riferito dalle parti lese, il termine previsto era il 15 febbraio, ma la professoressa Cattaneo avrebbe chiesto una proroga di un mese. Nonostante ciò, ad oggi, i consulenti dei familiari di Liliana non hanno ancora avuto accesso ai risultati dell'analisi. L'incarico era stato conferito dalla procura il 26 gennaio 2024. Affidandolo non solo a Cristina Cattaneo, ma anche ai medici legali Stefano Tambuzzi e Biagio Eugenio Leone. E all'entomologo Stefano Vanin. Pochi giorni dopo, il 13 febbraio, i resti della donna, precedentemente sepolti nel campo 11 del cimitero di Sant'Anna, erano stati riesumati e trasferiti all'obitorio di Milano, dove il 15 febbraio era iniziato l'esame autoptico. Ora, a distanza di un anno, i familiari e in particolare il marito, Sebastiano Visintin, si trovano ancora senza risposte. Visintin ha espresso tutta la sua frustrazione per la lentezza dell'iter investigativo. Speravo finalmente si potesse fare un po' di chiarezza. Invece continuiamo a stare in questa sorta di limbo, con proroghe su proroghe. Il suo desiderio è che le spoglie della moglie possano essere restituite quanto prima alla famiglia, per esaudire le volontà di Liliana e garantirle finalmente pace. Le domande fondamentali che tutti si pongono restano due: quando è morta Liliana e quale sia stata la causa del decesso. Il marito, che fino a oggi ha evitato di formulare ipotesi personali, si affida completamente agli inquirenti, ma non nasconde la sua esasperazione per l'assenza di risposte definitive. Dopo un anno, con professionisti di quel livello e i tanti incontri e confronti, mi aspetto che questa consulenza dia, una volta per tutte, delle risposte. Ha dichiarato. Visintina si interroga su cosa sia davvero accaduto a sua moglie. È stata male? È stato un incidente? Le hanno fatto del male? E se dovesse emergere che le lesioni riscontrate sul corpo sono il risultato di un atto violento? Ne sarei devastato. Incredulo all'idea che qualcuno possa aver voluto fare del male a una donna come Liliana. Descritta come discreta, gentile e dedita agli altri,
Infine, il marito denuncia un aspetto inquietante, l'esistenza di persone che hanno tratto vantaggio dalla vicenda, alimentando il mistero attorno alla morte di Liliana per scopi economici. Ci sono persone che ci hanno guadagnato e continuano a guadagnare sul caso di mia moglie, afferma con amarezza, riferendosi in particolare a youtuber e altre figure che hanno speculato sulla tragedia attraverso contenuti sponsorizzati e inserzioni pubblicitarie. Il caso di Liliana Resinovic, dunque, resta avvolto nel mistero. L'attesa della consulenza medico-legale è diventata snervante per chi cerca risposte. E la sensazione è che solo quando questa verrà finalmente depositata si potrà fare un passo avanti decisivo verso la verità. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.